In un mondo che si preoccupa di evolversi troppo velocemente e soltanto dal punto di vista tecnologico, dove la perdita della cultura videoludica è all'ordine del giorno e l'unica cosa a contare è la forma e non la sostanza, ecco che io, Demiurgo, intervengo e combatto da quando esisto e finché vivrò, con lo scopo di ostacolare questo impoverimento generale di arte e di sapere, cercando nel mentre di conservare e tramandare la storia e l'esperienza del retro gaming in Italia. Quindi adesso tenetevi forte, perché vedrete i progetti, i contenuti e tutto ciò che di sostanzioso e interessante potrete trovare su questo tema soltanto qui nel mio canale. Ci sei vedendo minchia su! Che è sta merda! Drogo notturno! Intanto, per chi è collegato, mi faccia sapere se mi sente, se è tutto a posto, la voce, i volumi, fatemi sapere. Grazie. Magari scrivetelo in chat.
Buonasera ragazzi, come state? Finalmente, dopo tanto tempo, ci siamo. Che mi disturba? Niente di che. Allora ragazzi, sono qua, tornati. Buonasera Viper, grazie per l'abbonamento. Grazie mille, veramente tanto. E grazie a Ludovico per essere qui, ragazzi. Eh, Giornate impegnative, pesanti. Ho cercato di fare un multistreaming, ma secondo me questo plugin ha dei problemi perché ho 45.000 di upload. Però se uso questo plugin, praticamente succede che mi si dimezza il bitrate da segnale rosso, invece se trasmetto solo su un canale tutto verde, tutto al massimo, quindi sicuramente c'è un problema con questo plugin. Proverò a utilizzare un altro sistema, proverò Stream Elements live perché vedo che dà dei problemi, me li ha dati l'altro giorno là e anche qui. Ho visto Ludovico che c'è stato il Reggio Calabria Comics e ho visto che è stato molto bello, ho visto il video che hai fatto e ho visto anche le foto che hai fatto, veramente veramente bello. Niente, volevo fare questa breve live dove anticipiamo questo evento, per chi non lo sapesse già. Io ragazzi sarò questo weekend, sabato 4 e domenica 5 ottobre, al Flashback Festival di Follonica, in provincia di Grosseto, in Toscana. È un evento nuovo, è la prima edizione, è la prima volta che si fa, completamente ed esclusivamente dedicato a retro gaming e retro computing. Quindi non ci sarà roba tipo cosplayer, cultura pop, no ragazzi, ci sarà soltanto roba ed esposizioni ed eventi e conferenze dedicate solo a retro gaming, quindi console, retro console, arcade, cabinati e retro computing, ok? Quindi sistemi 8 bit, 16 bit, sarà comodo, tutta la roba comodo, tutta la roba Amiga, MSX, ragazzi, chi più ne ha Atari, chi più ne ha più ne metta, di tutti i tipi. E più o meno la manifestazione, questo festival, questo evento, copre tutto il periodo dalle origini, quindi dagli anni 60 fino alla fine degli anni 90. Per dire, la PlayStation 2 come macchina è proprio al limite della copertura di questo evento. Io porterò, lo vedete nella copertina, porterò un sistema raro perché abbiamo cercato di organizzare questo evento in modo il più possibile completo, quindi gli espositori porteranno tutti cose diverse, infatti abbiamo fatto una lista e io sarò lì presente ad esporre nel mio banco per il dizionario dei videogiochi tutti e due i giorni, sia sabato 4 ottobre che domenica 5 ottobre, quindi questo weekend, tutti e due i giorni. Il sabato l'evento è dalle 10 del mattino alle 22 di sera, mentre domenica 5 è dalle 10 del mattino alle 8 di sera, alle 20. E io sarò presente sempre. E, ci saranno ragazzi conferenze, eventi, ci sarà l'area arcade con tutti i cabinati, di tornei anche. E poi ci sarà l'area appunto retro computing e retro console. Io porterò ragazzi il Nuon, la tecnologia Nuon DVD Interactive, il modello della Samsung N501 americano. Lo porterò con tutti i suoi giochi, quindi Merlin Racing, Tempest 3000, Free Falling 2035 e tutti gli altri titoli e Iron Soldier 3 che adesso magari volevo fare una piccola live di test perché ragazzi nella seconda parte di questa live collego il Nuon e lo proviamo, vediamo, verifico se tutta la roba funziona per l'evento e ovviamente porterò il tutto con insieme al monitor JVC professionale che ho già portato al Modena Nerd, quello da 20 pollici RGB che si vede da Dio. E poi ragazzi ovviamente porterò tutto il materiale del DVG, del dizionario di videogiochi, quindi qualche rivista, i biglietti da visita e il tablet collegato al sito del DVG, del dizionario di videogiochi, in modo tale da poterlo guardare durante l'evento. Questo è quello che porterò ragazzi. L'ingresso è gratuito assolutamente per tutti. È gratuito sia per gli espositori, per chi espone, sia per chi viene come ospite, come visitatore perché è la prima edizione che si fa.
Il ragazzo che l'ha organizzato è veramente un fenomeno, si è fatto veramente un culo così perché ha veramente organizzato qualcosa di veramente complesso. E niente, quindi ragazzi vi aspetto questo weekend di Follonica. E spero che ci siate, insomma, non è proprio comodissimo per tutti, però chi vuole venire io sarò lì. Rispondiamo un attimo, tra l'altro, vabbè, Enzo Draghi. Ah, non lo sapevo, bellissima sta cosa, Ludovico. Niente, adesso in questa seconda parte della live io vorrei un attimo fare il test, quindi sarà una parte meno interattiva, fatto queste premesse, spiegato l'evento e tutto. Ragazzi, se avete altre domande fatele ora. Io adesso cercherò come possibile di riprendermi mentre... innanzitutto voglio far vedere il sistema, lo facciamo vedere. Aspettate un secondo che lo prendo, facciamo vedere. Allora. Questo è il Nuon. Questo ragazzi è il Nuon. Però devo togliere l'effetto, altrimenti vedo che dà problemi. Togliamo subito. Ecco qua ragazzi. Questo è il Nuon. Guardate, si vede, no? Eccolo. Si riesce a leggere? Facciamolo leggere. Ecco. Nuon. Si legge. Facciamolo vedere piano piano. DVD video. Dolby Digital, vedete? Samsung Nuon, allora della Samsung. Queste sono due porte controller, vedete? Sono nascoste. Samsung Nuon Enhanced DVD Player DVD N501. Ok, il sistema è questo, c'è scritto Samsung anche sopra. Si riesce a vedere. Adesso qui sono tutti i cavi attaccati, però ragazzi c'è scritto Samsung. Il sistema è fatto così, bello grossino, e dietro, se riesco a farvi vedere, ha le porte, uscite video, alimentazione, tutto. Allora, questo è il modello americano, va a 110 volt e ha l'uscita component, c'ha i tre colori RGB e c'ha l'audio. Uscita audio, come vedete. Poi c'è l'attacco ovviamente americano, 110 volt, lo userò con lo step down converter. E quindi ragazzi questo è il Nuon, che scommetto non l'avete mai visto. Eccolo qua, ve lo faccio rivedere l'ultima volta perché vedo che è entrata gente adesso. Il Nuon, eccolo qua, avete visto? Allora, questo sistema, ragazzi, è molto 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 raro. Parecchio raro e parecchio sconosciuto. È un sistema che, facciamo un attimo di storia, è un sistema che è stato sviluppato dalla VM Labs, che è una tecnologia basata su DVD, sviluppato dalla VM Labs. Come potenza grafica è a metà tra un Nintendo 64 e una PlayStation 2, diciamo così. E la VM Labs, ragazzi, è stata creata da ex, diciamo, come si dice, ex membri dell'Atari. Quando l'Atari, dopo l'Atari Jaguar, ha smesso di fare console, quindi la divisione hardware di Atari ha chiuso, perché il Jaguar è stata l'ultima console di Atari, un po' come la Dreamcast è stata l'ultima console della Sega. Allo stesso modo è successo con l'Atari. L'Atari Jaguar, che io tra l'altro ce l'ho, è stata l'ultima grande console dell'Atari. Poi da lì in poi Atari è rimasta a fare soltanto software, un po' come Sega. L'hardware lo fa fare altri. Diciamo che alcuni membri dell'Atari si sono riuniti, hanno costituito la VM Labs e hanno fatto questo sistema, ragazzi, che è il Nuon. Nuon DVD Interactive, che è una tecnologia particolare che consente di avere delle funzioni in più
su alcuni DVD abilitati con tecnologia Nuon DVD Interactive. Sono molto pochi questi DVD e questi film che hanno queste funzioni in più, ma la cosa figa è che sono usciti una decina di titoli che possono essere giocati, tra cui alcuni in multiplayer. Qui abbiamo le porte controller e ora vi faccio vedere, ragazzi, come sono i controller. Io non ho i controller originali. Comunque, ragazzi, la figata è che questo sistema, per quanto sconosciuto, ha dei giochi, ripeto, sono solo 10 più o meno. Come l'ho detto prima, la potenza grafica è a metà tra un Nintendo 64 e una PlayStation 2. E praticamente il concetto è che la PlayStation 2, allora, questo sistema è uscito alla fine degli anni 90, più o meno quando è uscita la PS2. Il concetto è che la PS2 era una console con un lettore DVD incorporato. Sapete, il DVD era la nuova tecnologia dell'epoca, ragazzi. Ecco, quindi andava alla grande. Questo sistema probabilmente avrebbe fatto successo se non ci fosse stata la PlayStation 2. Perché la PlayStation 2 era una console con incorporato un lettore DVD, quindi funzioni del lettore DVD. Mentre questo, ragazzi, è l'esatto contrario, il suo complementare. È un lettore DVD con incorporata una funzione di console. Perché qua dentro c'è un chip che si chiama chip Aries, che esiste in varie revisioni. C'è l'Aries 1, l'Aries 2, l'Aries 3. Questo modello dovrebbe avere l'Aries 2, l'Aries 3 perché è il modello americano. Allora, l'Aries 1 ce l'hanno soltanto i primi modelli di Nuon, tra cui l'Extiva, se non mi ricordo male si chiama così, N2000. Extiva N2000 dovrebbe chiamarsi questo modello, che è i primi modelli. Poi c'è un modello della Toshiba, c'è un modello ci sono dei modelli della RCA, però i modelli più diffusi sono quelli della Samsung, perché, ragazzi, è un po' come il 3DO. Il 3DO non è che è solo della Panasonic, il Panasonic 3DO è quello più diffuso, ma il 3DO, ragazzi, è uno standard, non è una console della Panasonic, come il Nuon non è una console della Samsung. Nuon e 3DO sono degli standard hardware. Poi varie ditte possono prenderli e darci il loro marchio. Infatti, come esiste il 3DO della Panasonic, esiste il 3DO della Goldstar, eccetera, eccetera, anche qui esiste il Nuon della Samsung, che è quello più famoso, e c'è il modello DVD N501, che è questo, ragazzi, fammi vedere. È questo. Si legge, esatto. Che è quello americano. Poi c'è l'N504 che è uscito solo in Svizzera, ragazzi, che è rarissimo, che è PAL, questo è NTSC. Poi c'è l'N505 che è PAL europeo di tutta l'Europa, è arrivato anche in Italia. Il problema è che quello N505 PAL non ha le porte controller, cioè non se le ha già fatte. Voi dovete fare il buco voi, le trovate in versione, diciamo, un po' come dice, mozzata, e voi dovete poi collegarle, fare delle saldature dei fili, tirare fuori le porte controller, fare il buco nella scocca e tirarle fuori. Per esempio Federico Gori c'ha il modello N505 e c'ha una sola porta controller perché il suo modello, quello PAL, non ha la porta controller, quello PAL europeo. L'unico modello PAL europeo che ha le porte controller è l'N504, quello svizzero rarissimo. Ragazzi, ce n'è uno in vendita su eBay, andate a vedere, scrivete su eBay adesso Samsung DVD Samsung Nuon N504, trovate un modello svizzero in vendita su eBay a 4.000 euro, con i giochi, controller e il sistema, che è rarissimo e c'ha le porte controller, mentre l'N505 europeo non ha le porte controller, dovete crearvele voi, ok? Questo è l'N501, che è il più diffuso, americano, con già le porte controller, il più completo. Poi questo ha il chip Aries 3, che è di media potenza. Quello europeo, l'N504 e l'N505, sono le ultime due revisioni e hanno il chip Aries 3, che è ancora più potente, ragazzi. Però la macchina non lo sfrutta fino in fondo, quindi non è che cambia così tanto tra il chip Aries 1, Aries 2, Aries nel senso di Ariete, ragazzi. Aries 1, Aries 2, Aries 3, non cambia così tanto. Questo ha l'Aries 2. E questo, ragazzi, è il discorso. Poi cosa dovevo dire? Ve l'ho detto, è un lettore DVD con incorporato una console, ok? Che
che ha questo chip, che è uno standard hardware. Esiste quello Samsung, esiste quello Toshiba, esiste quello RCA, esiste quello Xtiva, eccetera, eccetera. Cosa devo dirvi? I giochi ve li ho detti, adesso li proviamo. Per fortuna i giochi costano... Allora andate a vedere su eBay, scrivete Iron Soldier 3 Nuon su eBay, ne trovate solo uno a 13.000 euro, ragazzi. I giochi costano un botto perché sono rari, quelli originali. Adesso ve ne faccio vedere uno. Comunque erano su DVD, per fortuna, su DVD-ROM. Per fortuna questo sistema non ha protezioni, infatti molti dei titoli che userò sono masterizzati, ragazzi, perché li legge, non c'è alcuna protezione. Adesso rispondo a tutti, ragazzi, che mi avete commentato, vi rispondo. Ciao Alessio e ciao Alessandro. Cosa volevo dire? No, questo sistema purtroppo non ha fatto successo perché c'è stato il predominio di PlayStation 2, non è stato neanche tanto pubblicizzato, poi ci sono stati tantissimi ritardi nel suo sviluppo. Comunque è una bella macchina, bella potente per l'epoca, è figa, è un chip molto complesso e non esistono emulatori buoni, esiste soltanto un emulatore che si chiama Nuance, ma è veramente a uno stadio primordiale. Penso che ci giri solo Tempest 3000, ma gira malissimo, con un sacco di glitch, perché è una macchina veramente sconosciuta che interessa a pochissimi. Ma ci sono dei giochi molto carini, tra cui dei multiplayer, tra cui Merlin Racing, che è il seguito di Atari Cards per Atari Jaguar, ok? Quindi è un gioco go-kart in due, molto carino, per due. Poi c'è Tempest 3000, che è il seguito di Tempest 2000 per Atari Jaguar, che a sua volta è il seguito del Tempest Arcade. Poi c'è Free Falling del 2035, c'è Iron Soldier 3, che è il seguito che esiste anche per PS1, ma qui ha la grafica più pompata, che è il seguito di Iron Soldier per Iron Soldier 2 del Jaguar, perché appunto questo, ragazzi, questa console, questo sistema hardware è il seguito spirituale dell'Atari Jaguar. Sarebbe l'Atari Jaguar 2. Un po' come l'Xbox, il primo, è il seguito spirituale del Sega Dreamcast. Per farvela capire, no? Ecco. Comunque è roba molto rara, ragazzi, questa qui. Adesso la colleghiamo e la vediamo. C'era qualcos'altro che volevo dire? Ah, ecco. Ogni modello di Nuon ha una risoluzione video differente. Ok? Questo qua è un modello NTSC. Quello con la risoluzione video più alta è il modello PAL. Sono i modelli PAL che comunque hanno una risoluzione 15 kHz, non hanno il progressivo. Però, ragazzi, quindi hanno tipo il 576i, se non mi ricordo male. Questo esce in 480i. Però dipende, perché poi un'altra cosa, però dipende dai titoli. E questo esce in component perché è il modello americano, ma noi adesso lo convertiamo in RGB SCART con il comp to RGB della RetroTink, che è molto buono. Poi per farci video e tutto si usa un upscaler. Io adesso lo collego al JVC BVM, adesso lo proverò. E comunque, ragazzi, vedrete questa macchina al Flashback Festival, lo porterò, sarò l'unico penso a portarlo quell'evento qua. Lo ripeto perché è arrivato adesso, perché ho visto che siete in 8 a partecipare. Lì ci sarà questo evento, questo weekend, sabato 4 ottobre, domenica 5 ottobre, dalle 10 del mattino alle 22 sabato e dalle 10 del mattino alle 20 di domenica 5 ottobre ci sarò io, ci saranno altre associazioni, Beat Retro di cui faccio anche parte, io verrò per il dizionario dei videogiochi. Adesso Alessio faccio vedere joystick e faccio vedere i giochi. Io sarò lì, ragazzi, vi aspetto lì tutti i 2 giorni completi, un grande evento dedicato, il primo in Italia completamente dedicato soltanto al retro gaming, al retro computing, agli arcade, a tutto il resto, Amiga, Commodore, Atari, Sega, Nintendo, Sony, Xbox, Microsoft, ragazzi, tutto quanto fino ai primi anni 2000, diciamo così. Io porterò il Nuon con il JVC BVM e tutto il materiale del dizionario dei videogiochi di cui faccio parte. E ragazzi, l'evento è gratuito, l'accesso è gratuito, non paga niente né gli espositori né chi partecipa come ospite. Comunque, adesso facciamo vedere le altre cose, cioè i giochi e il joystick. Vedere. Ragazzi,
Ragazzi, ovviamente quello è il modello americano, gira a 110 volte, questo è lo step down converter che utilizzo. E questo ragazzi è il suo telecomando. È il suo telecomando, eccolo qua. Samsung, c'è scritto DVD N501, se zoomasse, è questo, telecomando, un telecomando standard. Adesso vi leggo, scusate, che avete scritto un po' di roba. Sono contento di vedere che comunque c'è qualcuno, nonostante l'orario, nonostante la live non è stata premeditata. Alessio Garzi, grandissimo. Salve, dottor Demiurgo, è vero che ci sarà il Follonica? Certo, se ci sei anche tu ci vediamo lì. E non vedo l'ora, se tu ci sei ci vediamo lì. E porto questo sistema. Lo faccio provare con due controller. Ciao Demiurgo, mi devi innanzitutto. Lo so Alessandro, lo so. Ah, ecco il dizionario. Ciao ragazzi, salutino veloce a tutti che domani si va a lavorare prestissimo. Grande Demiurgo e grande Nuone. Grazie Andrea. C'è Andrea del dizionario che è qua. Il Demiurgo è un grande, il grande pubblico ti pretende in live. Lo so, ma adesso torno ragazzi, e che tra l'altro c'è anche la linea buona adesso. Vi faccio vedere il controller e i giochi. Allora, ecco ragazzi. Ragazzi, mi sono dimenticato di dirvi che il Nuon dentro ha una figata. Allora, questo è un CD musicale, ok? Di un gruppo metal greco, al progressive metal. Sì, adesso ci sono entrambi i giorni. Ci sono sabato 4 dalle 10 del mattino alle 22 di sera e ci sarà domenica dalle 10 del mattino alle 20 di sera. Ci sono entrambi i giorni. Ho preso la camera d'hotel con la convenzione. Se per caso Alessio hai bisogno di... Lo dico a qualcuno che partecipa. Però Alessio lo dico più che altro a te perché ti conosco. Se per caso vuoi venire entrambi i giorni, io ho la camera e c'è due posti letto. Quindi nel caso, se te vuoi venire, puoi anche condividerla con me. Che tanto l'ho pagata poco e basta fare a metà. Lo dico per chi conosco che magari vuol venire. L'ho già chiesto a Fede, ad altri. Però tutti stanno solo un giorno. Però se qualcuno vuole venire entrambi i giorni ma non ha l'alloggio, me lo dica. Insomma, io posso dividere la camera, cioè c'è due posti, vado da solo, quindi... Allora ragazzi, il Nuon, vi dico l'ultima cosa prima di far vedere il resto, al suo interno ha un lettore multimediale, sapete come Windows... Cioè, dovete sapere che Windows Media Player, sapete con tutti gli effetti grafici mentre riproduce la musica, è nato come sviluppo di un sistema, di un sistema multimediale creato da Jeff Minter dell'Atari, che è adesso non mi viene. Il Virtual... oddio. Virtual Machine si chiama. Virtual Machine. Virtual Machine esiste la prima versione che era su Atari Jaguar. La seconda versione è su Nuon 2.0 e la terza versione è su Xbox 360, ragazzi. Perché Jeff Minter l'ha poi anche compilato, creato per Xbox 360. Quindi se voi mettete un CD musicale su Atari Jaguar, scusatemi, non Atari Jaguar, Atari Jaguar CD, che è la DON per Atari Jaguar, perché ce l'ha dentro l'Atari Jaguar CD e non viene neanche emulato, voi lì trovate una visualizzazione grafica tipo un vecchio Windows Media Player con tutti gli effetti strapompati, strapsichedelici, proprio da hippie drogato male, e trovate la prima versione su Atari Jaguar. Se invece mettete CD musicale su Nuon, trovate il Virtual Machine 2, 2.0, che è più complesso come effetti. E se voi volete provare il Virtual Machine 3, ragazzi, se non l'avete mai fatto, avete la vostra Xbox 360, accendetela immediatamente, mettete un CD musicale, avviatelo e vedrete gli effetti grafici tipo Windows Media Player, ma in realtà è l'evoluzione del Virtual Machine del Nuon ed è la versione 3.0 sempre creata da Jeff Minter con degli effetti grafici strafighi. Questa è una piccola chicca e anche quella non può essere emulata. Quindi se avete anche se avete un Atari Jaguar CD, un Nuon o un Xbox 360, quando dovete ascoltare la musica buttate dentro un CD o anche la chiavetta, va bene anche una chiavetta musicale, riproducete ragazzi e godetevi la pippa mentale di effetti da acidi, da droga, da... ve lo dico proprio in compagnia, insomma, cioè come chicca segreta. Adesso vediamo il resto.
Ci ho già contrattato con la moglie la domenica, però sto provando a smarcarmi anche per sabato. Guarda Alessio, se vuoi venire anche sabato me lo dici, perché ci sono entrambi i giorni. E grazie dell'offerta ci penso, per me sono 2 ore di viaggio, niente di che. Anche io ci metto 2 ore, ci metto 2 ore, anch'io. Però avendo tutta la roba e tutto, preferisco godermela, visto che finisce alle 10, poi deve stare lì anche il mattino dopo, capisci? Ho trovato una camera a poco, c'è un posto in più. Nel caso me lo dici, non c'è mica problema, tanto il mio numero lo hai, mi scrivi. Alessandro, se vieni in Sardegna ti ospito io invece, va bene. Non so di che zona della Sardegna sei, però insomma, fammelo sapere. Wow, questo evento fa rimanere tutti quanti a bocca aperta. Cioè, beh, certo, sì, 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 sì. Lo so, Ludovico. Devi cercare di venire, dai. Guarda che io so che sei di Reggio Calabria, però cioè, qualche volta puoi prendere anche il treno, perché io veramente a Reggio Calabria gli scendo pochissimo per lavoro, così non riesco a venire fino lì. Però se tu vuoi venire una volta, vieni, cioè, prendi il treno, direi che insomma sono a metà Italia. Il miele ci sarà, va bene. Ci sarò pure io stavolta, dietro casa praticamente stavolta. Grande Fabio. Allora Fabio Pallini, grandissimo, allora ci vediamo lì. Insomma, adesso facciamo. Vi ho detto questa cosa della virtual machine, no? Adesso, che poi c'è tanto da parlare di questo Nuon. Sembra che non c'è un cazzo, ma c'è tanto da dire. Quindi vi ho spiegato la cosa dei CD musicali. Ecco, l'altra cosa, ragazzi, questi sono i giochi. Questo è un gioco originale, però è una ristampa fatta dalla Songbird Production, perché non è proprio il titolo originale, ma è una ristampa fedele fatta esattamente come usciva. Guardate ragazzi, questo è Tempest 3000, che è il seguito di Tempest 2000 per Atari Jaguar, che è a sua volta il seguito di Tempest Arcade. Ragazzi, i giochi per Nuon erano così, c'era scritto, vedete? Limited Edition perché è della Songbird. DVD Interactive è un DVD interattivo, cioè un gioco per il Nuon, c'è scritto qua, leggete. For the Nuon, leggete. Chip Aries 2000, perché è americano, c'è il chip Aries 2000. Il gioco è Tempest 3000. Atari Songbird Production per tutti, DVD, facile da imparare, difficile da masterare, perché infatti ragazzi è un gioco fighissimo. Guardate, è stra psichedelico, molto più di Tempest 2000 del Jaguar. Nuon compatible gamepads, ci vuole praticamente, si può giocare ogni gioco del Nuon può essere giocato con il suo telecomando che vi ho fatto vedere, ma ovviamente ragazzi, cioè questo potete anche giocarlo col telecomando, ma ovviamente i giochi più complessi tipo Merlin Racing, giocare col telecomando non è per niente consigliato. Però c'è scritto che ci vuole un controller compatibile con la tecnologia Nuon compatible gamepads, vedete? Categoria arcade, puoi giocare in uno o 2 giocatori. C'è proprio scritto per il Nuon. Apriamo. Questo è il coperchietto di protezione della porta controller, delle porte controller del Nuon. Questo è il disco, ragazzi. È il DVD. Tempest 3000, chip Arius 2000. Qui c'è un manualetto. Facciamolo vedere. Questo ragazzi è l'adesivo del Nuon. È caduto tutto. Bellissimo logo tra l'altro. E questo è il manuale ragazzi. Tutto spippato, fatto da Jeff Minter questo gioco. Vedete, è tutto spiegato, comunque tutto spiegato. Ecco ragazzi, questo è il controller, è uno dei controller per il Nuon. Questo qua dovrebbe essere il modello della Logitech, se non mi ricordo male. Comunque ragazzi, tutto il gioco è spiegato e va bene. Questo è il manuale. Adesso qui ho fatto un casino, quindi scusate un attimo, mi metto a posto, intanto leggo le vostre domande perché se non distruggo tutto. Allora, cosa posso fare? Gli adesivi ci sono. Questo qua è la Songbird che ha ristampato il gioco e lo vende a un'ottantina d'euro perché quello originale costa l'ira di Dio. E vabbè. Adesso non si chiude sto bastardo, no. E chiuditi. Adesso leggo le vostre domande. Ok, vi ho spiegato anche questa cosa. Ragazzi, per quanto riguarda il controller, che è l'ultima cosa che devo dire. Allora, poi i giochi, gli altri,
Ragazzi, giochi Nuon, ovviamente. Tanto questa roba non si trova da nessuna parte. Abbiamo Ballistic, che è tipo un Puzzle Bubble, però tondo. Poi abbiamo Freefall 3050 AD, After Domini. Poi abbiamo Iron Soldier 3. Ragazzi, guardate cosa costa su eBay. Merlin Racing. Space Invaders XL. Tempest 3000. E basta. C'è anche un gioco. No, Space Invaders l'ho detto. Sì, c'è anche un gioco nuovo che hanno fatto. Comunque, ragazzi. No, non girano i giochi dell'Atari Jaguar. Aspetta un attimo, Alessandro, ti rispondo. Gli serve il razzo di Musk per arrivare a Follonica in tempi umani da Reggio Calabria. È bellissimo, sì, secondo me sì. No, non girano i giochi dell'Atari Jaguar, girano alcuni seguiti dell'Atari Jaguar che hanno fatto. Allora, in questo caso, sul Nuon, che è il seguito spirituale dell'Atari Jaguar, i giochi seguiti di titoli per Atari Jaguar sono due. C'è Tempest 3000, no, 3, scusate. C'è Tempest 3000 che è il seguito di Tempest 2000 per Atari Jaguar. Poi c'è Iron Soldier 3 che è il seguito di Iron Soldier 2 per Jaguar. E poi c'è Merlin Racing che è il seguito di Atari Cards. Ok? Questi qui sono i seguiti, vi fa capire che è un sistema che è il seguito dell'Atari Jaguar. E la figata è che mentre l'Atari Jaguar era pieno di bug di programmazione, il Nuon è fatto molto bene a livello di programmazione ed è difficilissimo da emulare. Ve l'ho detto, non esistono emulatori, quindi è un sistema che se lo volete provare a giocare, ragazzi, anche se ha pochi giochi, l'unica maniera è avere l'hardware originale, non c'è verso. Ragazzi, per quanto riguarda il controller, ora vi faccio vedere. Prima vi mostro i controller ufficiali che io non ho. Nuon controller. Vi faccio vedere subito, aspettate un secondo. Aggiungi, dov'è? Cattura la finestra. Vi faccio vedere immediatamente. Che voglio mostrarveli. Ecco, dovreste vedere. Sì, lasciate perdere come vedete, ma vi faccio vedere. Allora, ragazzi, il Nuon come ve l'ho detto, il Nuon è un... il Nuon è uno standard hardware. Come vi ho detto, il 3DO. Il 3DO non esisteva il 3DO solo da Panasonic, esiste il 3DO che è una tecnologia, uno standard hardware e c'era ogni casa che lo prendeva, lo comprava e poteva metterci il proprio marchio. Esiste il Panasonic 3DO, l'FZ1, l'FZ10, ok? Poi esiste quello della Goldstar. Uguale per il Nuon, esiste il Nuon della Panasonic, ci sono tre modelli, e della, scusatemi, della Samsung ci sono tre modelli, esiste quello della Toshiba, quelli dell'RCA che sono parecchio rari, quelli della Xtiva sempre della Samsung N2000. Anche nel caso dei controller del Nuon ci sono varie ditte che hanno, diciamo, preso lo standard del controller. Allora, per esempio, un controller ufficiale del Nuon è questo qua, della Samsung, che vedete qua, con scritto proprio Nuon, che è questo, ragazzi. Se voi andate a vedere i prezzi, prendete paura, ve lo dico subito. Costa più il controller della macchina. Perché io quella macchina qui l'ho pagata $400 più la dogana, più spedizione dogana, quindi andiamo sui $500. La macchina, che l'ho pagata anche poco, ragazzi, perché costano veramente tanto, perché è rara, è molto rara, ce ne sono poche. Ragazzi, i controller costano di più della macchina, è follia pura. Questo è il modello della Samsung, Nuon originale. Vedete, è fatto così, c'è anche i dorsali. Così lo vedete, così spieghiamo questa macchina, intanto che ci siamo. Ed è una cosa spaventosa, ragazzi, il prezzo. Questo è un modello. Poi c'è anche questo, che è un modello della Logitech, ragazzi, questo qua. Costava 29 euro, 29,95 l'uscita, ora costa molto, molto di più. Questo è il modello della Logitech, ragazzi. Ecco, qui ragazzi sono tutti i modelli, guardate. Questo è quello che vedete sotto, quello della Samsung. Poi esiste quello della Logitech,
quell'altro che è della... non riesco a leggere, e poi c'è quello fatto a forma di controller del Nintendo 64, che è quello lì, vedete, che sembra un controller, è stracopiato dal controller del Nintendo 64, e che è quello lì, vedete, che costa tanto anche quello. Esiste anche questo, ragazzi, che è un controller però molto raro, che imita un po' anche questo il controller del Nintendo 64, però è abbastanza diverso. Però come forma, come ergonomia, vedete che esistono varie case che hanno fatto controller per Nuon. Vedete, esiste anche questo, stranissimo e rarissimo, che mi sa che è solo il modello coreano, ma potrei sbagliarmi, ragazzi. Poi esiste anche questo qua, rosso, addirittura, che è simile a quello della Samsung, ma è rosso. Comunque, ragazzi, è veramente un casino. È veramente un casino. Questo qua della Logitech, ve l'ho detto. Ecco, questo, ragazzi, è il modello coreano rarissimo che ricalca un controller PlayStation. Il primo controller PlayStation, quello che non aveva gli analogici. Esiste anche questo, ragazzi. E poi questo è quello fatto a forma di Nintendo 64. Poi, cioè, vedete, ragazzi, ce n'è un casino. Questi qui sono i principali, ve li ho fatti tutti vedere. Però se volete vederle, volete approfondire, ragazzi, esiste questo sito che è la più grande wiki sul Nuon, che si chiama Nuon Dome, che è questo qua, che, ragazzi, spiega tutti i modelli di Nuon che ci sono stati, tutti i modelli di controller per Nuon anche. Vi faccio vedere, per esempio. Allora, se voi andate su hardware, su Nuon Dome, la più grande wiki, vedete? Questi qui sono i modelli di Nuon. C'è stato il DVD player, c'è stato il Samsung Extiva DVD N2000, il Toshiba SD 2300, il Samsung DVD N501 che è quello che ho io, americano, ma c'è anche l'N501 by Michael Olshansky. Poi c'è il DVD N504 europeo svizzero rarissimo, che ce n'è solo uno in vendita su eBay a 4.000 euro. Il N505 che ce l'aveva per esempio Federico Gori, che non ha le porte controlli, ci va fatto. C'è il N591 coreano. Adesso volevo farvi vedere le differenze, intanto che ci stiamo, così facciamo un video un po' completo. Poi ci sono i due modelli dell'RCA. Ok? E poi fanno i confronti. E ok, poi ci sono i controller dell'HPI Stealth, l'HPI Warrior, c'è quello della Logitech, poi c'è, sì, ce ne sono sempre due, poi c'è quello della Nuon Samsung. Qui esiste l'adattatore Ario 64 che adesso ve lo faccio vedere e direi basta. Ah, beh, poi esiste anche, mai rilasciato come prototipo, altri controller esistono, anche la memory card esisteva. E anche un modello prototipo. Adesso, ragazzi, vediamo tutto. Allora, adesso poi vi leggo. Sì, Alessandro, sono giochi esclusivi per Nuon. Però se mi ricordo bene, Iron Soldier 3 è uscito anche per PlayStation 1. Tempest 3000 è uscito solo per Nuon, da quanto so. Merlin Racing credo sia uscito soltanto per Nuon, ma potrei anche sbagliarmi. Free Falling, quello lì, Free Falling, mi sa che è uscito anche per Xbox come Homebrew, perché sarebbe dovuto uscire per Xbox. Tutto il resto, ragazzi, credo che è tutta roba per il Nuon. Beh, tutto il resto sono 6 titoli, pochissima roba. Comunque, ragazzi, questo è il modello Extiva DVD N2000 col chip Aries 1. Vedete, c'è la risoluzione anche, spiega anche le risoluzioni, è veramente un sito molto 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 preciso. Poi c'è l'SD 2300 della Toshiba, che poi, ragazzi, alcuni modelli non possono far andare i giochi, o non tutti i giochi, tipo Iron Soldier 3 non è compatibile con tutti i modelli di Nuon perché è il gioco più pesante mai fatto per Nuon, che sfrutta la macchina bomba, ragazzi, è veramente un casino. Il modello N501 che ho io è quello, insieme a quello PAL, però quello PAL le porte dove controlli dovete fartecele voi, sono i modelli più compatibili con i giochi. Poi ve l'ho detto, comunque il Nuon è una tecnologia che sbloccava delle funzioni avanzate su alcuni DVD che supportavano la tecnologia Nuon. Questo è il modello che ho io, vedete, c'è anche la risoluzione, c'è scritto tutto, ragazzi. Questo è il modello
è l'alto, vabbè, ok, questo è il 505. Vedete che non ha la porta controller, vedete che non ce l'ha sulla sinistra? Non ce l'ha, c'è soltanto l'adesivo ma non c'è, va fatta a mano. E c'è anche la guida tutorial per fare la mod. Questo è il modello coreano rarissimo, con l'unico gioco, questo qua ragazzi è un gioco coreano che è uscito soltanto in Corea per Nuon, guardate il gamepad, quello coreano fatto a PlayStation. Penso che l'unico che ce n'ha uno è il proprietario del Brain Fusion. Qui c'è l'altro modello RCA, che però hanno delle, guardate, hanno delle per esempio questi modelli hanno la tecnologia Nuon incorporata, ma non supportano i giochi, soltanto le funzioni avanzate sui DVD, quelle dell'RCA. Qui fanno i confronti, ma adesso... Ecco, questo ragazzi è lo stealth controller dell'HPI, vedete tutte le colorazioni che c'erano. Adesso andrete a rispondere. Questo è il Warrior Digital Gamepad dell'HPI. Guardate, esiste il modello rosso e il modello verde. Poi ci sono i controller Logitech, questi qui, eccoli. Questo è il modello, è il controller coreano, quello rarissimo, vi ho detto. Ecco ragazzi, io non ho nessuno di questo controller, non ho nessuno di questi controller originali perché costano troppo. Esiste questo adattatore che la Songbird Production, grazie al cielo, ha fatto. Che è questo adattatore che si chiama Aries, come il chip del Nuon, 64. Perché se ci fate caso ragazzi, i controller del Nuon comunque sono... cioè... I principali ricordano il Nintendo 64, copiano il Nintendo 64. Eccolo ragazzi, ne ho due, ne ho uno, eccolo qua. Metti a fuoco per favore. Sei capace di mettere a fuoco? Aries 64. E ce n'ho un altro, due ne ho. Per giocare in due ragazzi, perché la porta Nuon è veramente proprietaria. È piccolissima, guardate com'è fatta. È piccolissima. È una porta proprietaria, vedete? Metti a fuoco. È così. È una porta proprietaria. Meno male che ci sono questi adattatori Aries 64 che convertono la porta del Nuon a porta Nintendo 64. Quindi voi potete usare due normalissimi controller per Nintendo 64 ed è quello che io farò e che porterò all'evento. Perché io mi rifiuto di spendere tutti quei soldi per un controller, che poi dovrei prenderne due. Costano, cioè... Ragazzi, è fuori di testa e costano tutti tantissimo, tutti i modelli costano tantissimo, tutti. Adesso vi leggo, quindi spiegato, se vi interessa, vedete, connetti qualsiasi controller Nintendo 64 al sistema Nuon Area 64. Tra l'altro non ci vuole la mod sugli altri modelli, se avete un Samsung N2000 Xtiva ci vuole una mod. Questo è il modello prototipo Pro Elite analogico, con anche l'analogico. Ma rilasciato. Questa era la memory card, che non ho la minima idea di cosa serve, ma probabilmente per salvare i giochi. Perché il Nuon, ragazzi, salva i giochi con le password, un po' come si faceva una volta. Perché non credo che abbia memoria interna, ma potrei essere smentito. E questo è un modello prototipo mai uscito. Ok? Boh ragazzi, vi ho fatto vedere, ora torniamo a noi. Torniamo a noi e adesso io volevo provarlo, però è già mezzanotte. Prima leggo le vostre domande, le vostre osservazioni. Preparati per essere civilizato dal Gore. Lo so Andrea, lo so, purtroppo il Gore sarà lì perché il Gore sarà abbastanza frustrato perché lui c'ha il Nuon ma non lo può più usare né portare perché il suo non funziona più. Il Gori è famoso per avere le macchine che a un certo punto non funzionano più. C'è della roba rarissima, ma molta non funzionante purtroppo. Comunque ragazzi, io ho risolto con questi adattatori. Adesso io vorrei farvi vedere, però il problema è che la webcam è completamente scomoda e io volevo montarlo e farlo vedere, ma direi che potrei staccare perché vi ho fatto vedere un po' tutto. Mi dispiace non farvi vedere i giochi, però posso farveli vedere da altri video YouTube. Adesso prendo una Coca-Cola e vi li faccio vedere. Tanto poi li vedrete all'evento. Anzi. Anzi, sapete cosa vi dico? Vi dico che per me la live può chiudere qua. Sono qui a rispondere alle vostre domande perché tanto io ve lo faccio vedere per chi viene all'evento.
No, dai, vi faccio vedere qualcosina. Adesso però ve lo faccio vedere su YouTube perché io lì c'ho il BVM della JVC e adesso lo voglio collegare, fare delle prove ed osserva tutto. Più che altro voglio vedere il comp to RGB se converte bene il segnale component in RGB e la risoluzione viene supportata dal monitor, ma dovrebbe essere supportata. Però ragazzi, vi faccio vedere i giochi un attimino su YouTube, così vi rendete conto di che figata è questo sistema. Volevo fare la diretta dove metto la cam, intanto monto, faccio vedere tutto, però adesso è tardi, ho fatto tardi e non ho modo di farvi vedere, perché ho tutto qua ragazzi, tutto qua di fianco, tutto il setup. E prenderò una prolunga per la webcam perché così almeno riesco a farvi vedere. Comunque, vi faccio vedere i giochi. Allora, cattura finestra. Tanto poi ragazzi, però ovviamente per giocarli potete anche farle. Chi verrà a Follonica potrà, ovviamente se ha domande sul Nuon, questo sistema o sul dizionario, io sarò lì a rispondere a tutte le vostre domande. Prima cosa. Sarà possibile poi giocare da soli o in compagnia. Se venite da soli e volete giocare con qualcuno, ci sarò io a giocare. Facciamo una gara a Merlin Racing, si sfida a Tempest 3000, quello che volete. Facciamo vedere ai giochi, quindi ragazzi la cosa migliore è provarlo, perché un sistema così non vi capita tutti i giorni di vederlo. Allora, facciamo vedere i giochi. Tanto si fa presto, sono pochi, quindi... Però, secondo me, meritano. Ok. Eccoci. Allora, facciamo vedere i giochi, perché è molto importante. Poi se avete domande me le fate. Non... Freeform. Ecco, allora ragazzi. Scusate, Sono video vecchissimi. Cerchiamo qualcosa di più. Nuon HD Tempest. Perché voglio cercare una qualità un po' migliore se possibile. Ragazzi, questo qui c'è il controllo. Appaiono i miei video, i miei short. Ecco ragazzi, questo qui è il... Questo era il mio vecchio short. Faccio vedere. Con il Nuon che va. E... Faccio vedere come si accende appunto. Vedete quando acceso c'è un bel display lì, vedete? Ho collegato gli adattatori. Vabbè, laggiù ci sono i miei switcher, SCART e component. Ecco ragazzi. Vedete, collegato al controllo Nintendo 64 lì sul JVC, quello che porterò all'evento, che è questo qua, lo porterò. Quindi si vede. Ora inserisco Tempest 3000. Faccio vedere. Ah, ecco, non si chiama Virtual Machine, si chiama Virtual Light Machine. Quella è il Windows Media Player, diciamo, il lettore multimediale. VLM, Virtual Light Machine. Comunque, se mettete un CD musicale. E su Nuon esiste la versione 2.0. Allora, quando mettiamo un gioco, vedete carica e poi parte. Parte. Eccolo qua. Questo qua ragazzi è psichedelico. No, purtroppo Andrea non l'ho ancora fatta la scheda sul DVG del Nuon. Però se tu... Guardate che bello ragazzi. È stra psichedelico, cioè... Da sottoacidi, guardate che roba. È il classico Tempest, però 3000. Un'evoluzione del 2000 di Atari Jaguar, per Atari Jaguar. Vedete che figata? Questo invece è Merlin Racing. Guardate che bello, guardate che carino. Il seguito di Atari Cars. Guardate che bello. Che grafiche che c'ha, che luci ambientali. Guardate che bello. E gira bene, Boh, ragazzi, questo ve l'ho fatto vedere. Aspettate, perché avevo fatto anche un altro video sul Nuon.
Che è The New, sì, vabbè. Avevo fatto... esce la live da adesso. Ecco, i Virtual Light Machine 2, guardate. CD musicale inserito. Guardate, Eccolo qua, guardate che roba. Questo è Virtual Light Machine 2. Mentre su... Tra l'altro c'è anche un video che fa vedere la differenza. Lo scrivo. Ve le faccio vedere tutte. Virtual Light... Poi faccio vedere i giochi. Virtual Light Machine... Francis. Faccio vedere. C'è un video bellissimo. Ah, questo... Allora, ecco qua. No, dove cavolo è? C'era comparison, forse è roba rara, ragazzi, questa qui è comunque, cioè non è roba di cui si sente parlare tutti i giorni. Comunque no, non riesco a trovarlo. Allora, Virtual Light Machine Jaguar CD, faccio vedere la differenza. Allora, su Jaguar CD era così. Ah, ecco, qui avevo fatto delle differenze, ragazzi. Non mi ricordo neanche di averlo fatto. Ho fatto lo short io. Porca troia. Io penso di essere l'unico in Italia che ha fatto sta roba. Non lo so. A parte la live di Igor e Gori. Guardate. Avevo fatto lo short. Tutti conosciamo il famosissimo e fighissimo Windows Media Player. Ma dovete sapere che molti anni prima c'era un altro visualizzatore musicale interattivo, sempre fighissimo e psichedelico. Si chiamava Virtual Light Machine. La prima versione è uscita su Jaguar CD, mentre la sua evoluzione, Virtual Light Machine 2, uscì su Nuon, creata e sviluppata da Jeff Minter dell'Atari. Ma dovete sapere che esiste un'ultima definitiva versione, Virtual Light Machine 3, chiamata anche Neon. E su quale console? Vediamo insieme. Ci credete se vi dico che è su Xbox 360? È sufficiente prendere un CD musicale e inserirlo nella console. Che figata, Tutti ragazzi. Conosciamo il famosissimo e fighissimo quello per 360, il Virtual Light Machine 3, chiamato anche Neon. Neon è proprio un tributo a Nuon. Ragazzi, è una figata. Avete visto come cazzo è psichedelico? Ma cioè, è veramente folle. È veramente folle. Guardate che roba. È folle. Questa è l'evoluzione più complessa. Virtual Light Machine 3 su Xbox 360. Lo trovate su qualsiasi modello di Xbox 360. Se ce l'avete, accendetela, mettete un cazzo di CD musicale ora o una chiavetta con gli MP3 e fatelo partire. Mettetelo a schermo intero, ragazzi, e fate delle... Cioè, altro che gli effetti di quelli che si vedono oggi in giro su Windows Media Player di oggi. E questo invece è il Virtual Light Machine 1 su Jaguar CD, solo su Jaguar CD, non su Jaguar, e su Nuon Virtual Light Machine 2. Si chiamava Vedete l'evoluzione grafica? Machine. Comunque, non mi ricordavo neanche di averci fatto lo short. Adesso ti rispondo. Hai fatto anche la scheda sul DVD del Nuon. Ah, sì, è vero che l'avevo fatta. Sì, però non l'ho finita, ho scritto pochissimo. Andiamo a vedere, ecco ragazzi, intanto facciamo vedere il canale. Beh, innanzitutto ragazzi, il canale del DVG, volevo ringraziarvi chi di voi ci ha seguito qua perché siamo arrivati a 124 iscritti. Se non l'avete ancora fatto ragazzi, iscrivetevi anche a questo canale del DVG, dizionario di videogiochi, perché io sono sempre lì e facciamo più o meno una live a settimana, o ogni settimana o ogni due. Abbiamo fatto tra l'altro una live interessantissima con Marco Marinacci di MC Microcomputer, con Igor Stellar, con gli altri membri del DVG, dello staff del DVG, e poi Andrea Pastore, il fondatore. Continuiamo a fare le live sulle riviste e continuiamo a scansionare le riviste tutte le settimane. Trovate le live qua e poi ci sono i video storici.
E comunque ragazzi, io sono sempre qua, quindi ragazzi, se non vi siete iscritti a questo canale iscrivetevi ora. Il canale del DVG, il dizionario dei videogiochi. Mi trovate sempre qua, faccio parte dello staff e ve l'ho detto, ogni settimana o comunque ogni due facciamo una live. Faccio una live anche qui, sono sempre qua. L'ultima live l'abbiamo fatta 6 giorni fa su Console Mania numero 90, ragazzi. Ok, però ragazzi, il DVG c'ha il suo sito, ovviamente, e qui ragazzi è veramente una Wikipedia immensa di videogiochi. Vi consiglio di seguirci nel nostro progetto. Lo trovate su Facebook, su Instagram, su Telegram, poi c'è il Discord che è in comune col mio, e poi c'è il suo sito e c'è il canale YouTube. Vi consiglio di iscrivervi. Se voi andate qua, allora innanzitutto c'è l'edicola di DVG, trovate tutte le riviste qua. Tutte quante, tutte. Non serve né registrarsi né altro, è tutto gratuito, tutto open source e no profit. Non serve neanche registrarsi. Se voi andate in videogiochi, adesso non mi ricordo, l'avevo fatta io questa voce, è vero, però l'ho scritto pochissimo, mi sa. Adesso voglio vedere cosa avevo scritto. Nell'elenco console, forse l'ho messo qua. No, impossibile. Dove l'ho messo? Nuon. Eccolo. Nuon l'avevo fatto io. L'avevo fatto io. Madonna, è vero, è vero, è vero, è vero. Non mi ricordavo neanche. Ragazzi, non mi ricordavo, avevo fatto questa voce. Adesso non so se l'avevo fatta tutta io oppure Andrea anche tu mi avevi aiutato, ma secondo me mi avevi aiutato. Perché non avevo scritto tanto. Comunque, non mi ricordo. No, forse l'avevo fatta tutta io. Ragazzi, questa voce non esisteva sul dizionario dei videogiochi, l'ho creata io, vedete? Quindi leggetevela con attenzione. Il Nuon DVM Labs, che sono i successori dell'Atari, tecnologie e console di gioco sviluppate da House nel 98. Vedete? Vi ho spiegato praticamente tutto, però voi potete leggere tutto quanto qui, quindi salvatevi questa pagina. Ecco ragazzi, il gioco che io non ho è The Next Tetris DLX, che è disponibile solo con i lettori Toshiba. Poi c'è Crayon Shin-chan 3, che è uscito solo in coreano, esiste soltanto per la versione coreana del Nuon, che tra l'altro la versione coreana mi sa che è anche region locked, quindi un casino. Ecco, Merlin Racing è uscito un suo seguito per PlayStation chiamato Miracle Space Race, ed è uscita anche una versione modificata di Merlin Racing chiamata Rascal Racers per PlayStation. Ecco, è questo qui che non mi ricordavo, ragazzi. Quindi Merlin Racing è esclusivo per Nuon, ma c'ha un seguito che si chiama Miracle Space Race per PlayStation, e c'è una versione modificata di Merlin Racing sempre per PlayStation che si chiama Rascal Racers, che avrà delle cose in più, immagino. Invece Freefall 3050, Tempest 3000, Aero Soldier 3, che è ritirato a causa dell'incompatibilità con alcuni lettori, infatti è un gioco molto complesso. Insomma, questi giochi sono esclusivi. Comunque ragazzi, c'è la voce sul DVG. Eccola qua, non mi ricordavo neanche. Vi faccio vedere i giochi e poi chiudiamo. Siamo una grande famiglia, le ampliamo quando vuoi. Assolutamente, Andrea. È una macchina che mi appassiona molto, perché le cose strane, che poi c'ho anch'io il Gizmondo, insomma, c'ho delle macchine particolari. Ovviamente c'ho anche il Philips CDI, infatti il Gori tutte le volte che mi vede mi vuole sfilettare. Comunque, che tra l'altro c'ho il modello, il 220, che è quello match line, quello più premium, che il suo non funziona più, quindi mi odia. Va bene, andiamo avanti. Allora, Nuon Merlin Racing. Facciamo vederli tutti, poi chiudiamo. Allora, Merlin Racing non c'è in HD, vero? Vabbè. Eccolo qua, del 99, sì, c'è. Questo ragazzi è Merlin Racing. Vedete, ci sono le password per salvare, ci sono le password. Ci sono tutte le piste, vedete? È il seguito di Atari Cards. Facciamo vedere. Così vedete i giochi, eccolo qua. Carino, Ma questo è emulato, perché ho visto dei glitch. Oddio. No, ma perché sparisce? Ma poi scatta un... Boh.
No, scatta troppo, c'è qualcosa che non va. Ma è catturato? Non lo dice. Vediamo questo se è meglio. Questo mi sembra già meglio. Oh, questo sì. Eccolo ragazzi, è emulato. Sì, ecco ragazzi. Oh, adesso ci siamo. Mica era pieno di glitch. Oh, e poi la scattava un botto. Questo vedete è molto più figo. Questo è Merlin Racing. Guardate bei colori, luci ambientali, si può giocare in due. C'è tante piste, bei personaggi. Carino, divertente, insomma, niente di troppo di dire oddio il miracolo, però vedete è una grafica che si pone secondo me a metà tra quella del Nintendo 64 e quella della PlayStation 2. Lo definirei così, insomma, perché è un po' più evoluta di quella di PS1 per alcune cose, ricorda anche PS1, però a me ricorda più Nintendo 64. Però è un po' più evoluta, soprattutto come FPS, perché il Nintendo 64 non ha giochi così fluidi a livello di FPS. Comunque, questa è Merlin Racing. Ci sono varie piste, c'è quella della neve, c'è veramente di tutto. Poi ragazzi lo vedrete alle vedete, questa qui è la pista con la neve. Qui c'è una Atari Dings, figata. Volevo vedere che intro è. Ah, va bene. Vedete, questa è la pista della neve. Ok, poi abbiamo Free Fall 3050. Eccolo. Vabbè, lo vediamo qua ragazzi. Ah, c'è anche per PC? Non sapevo. Ragazzi è una grafica bella complessa, anche vedete, ci sono gli FMV, vedete, per buon sempre. Guardate ragazzi, guardate che FMV figo, cioè vedete c'ha delle belle caratteristiche sto gioco, cioè, è una figata per essere fine anni 90, tanta roba. Ovviamente ragazzi voglio ringraziare questo canale per le immagini, per i video. Lo farei anche io, ma adesso non ho collegato ancora la macchina. Non ho ancora finito di collegare il setup per bene. Cioè, vedete ragazzi che figo ci sono. E poi quando giocate così, guardate che figata. Cioè, sono giochi veramente poco conosciuti, il sistema è veramente sconosciuto. Infatti ci tengo, ve l'ho detto, in questo evento, il flashback, ognuno porta dei sistemi rari. Cioè rari, no, porta dei sistemi che l'altro non porta. Io porto questo perché penso di essere l'unico ad averlo, a parte il Gori che c'è all'evento. Però il Fede ce l'hanno funzionato, il Magno. Vedete, poi quando giocate è così. Vedete, vi buttate giù in picchiata, è molto complesso, difficilissimo il gameplay. Poi man mano arrivate nella città. Vedete, ci sono i nemici che vi attaccano, un casino, è difficilissimo. Comunque, adesso non voglio mostrare tutto. Poi abbiamo Ballistic, è un gioco molto semplice che non sfrutta affatto le caratteristiche tecniche del Nuon, che è questo. Non è niente veramente di che, nulla di che. Non mi piace per niente come titolo, veramente sfrutta troppo poco il Nuon, a mio avviso, che è questo. Questo ragazzi, cioè, che gioco è, dai, su, no, colpire le palline colorate, vabbè, cioè non è niente di che. Per quanto mi riguarda, questo qua è un gioco che è giocabilissimo col telecomando, neanche senza il gamepad, cioè fa anche senza gamepad. Poi finiamo veloce che ormai è tardi.
e la gente deve andare a lavorare. Abbiamo Space Invaders XL, dove cavolo è? È questo? Sì. Va bene, sì, anche questo non mi piace per niente comunque, lo trovo molto mediocre. Cioè, è così ragazzi, cioè, non è niente di che. È questo. Adesso sto anche trasmettendo la live, quindi è più lento, vi faccio vedere, ma non è niente di che. Poi adesso arriviamo alla... Cioè, vedete, non è niente di che. Cioè, questa roba non sfrutta la macchina, ma infatti la cosa che fa arrabbiare è che i giochi che sfruttano la macchina sono tipo 3 o 4, ecco. Poi abbiamo il bellissimo Tempest 3000, che invece questo merita. Lo faccio vedere subito. Eccolo qua, perché questo merita un botto. Assolutamente, questo è follia pura. Eccolo qua. Vedete quando vincete uno stage, guardate che follia. Guardate che roba. Strap psichedelico. Ok, tutto c'è su vari stage. Poi abbiamo Iron Soldier 3, che è proprio da ciccia, che è il più complesso graficamente per Nuon. Eccolo qui ragazzi, qualcuno che ti ha fatto un video, però veramente roba rara. Vedete, Rare and Fun, eccolo qui. Il grandissimo videogame esoterica, che lo fa vedere. Questo è un HD, fammi vedere. HD, andiamo con videogame esoterica. Dove è finito? Eccolo. È un canale che seguo, mi piace molto. È questo ragazzi. Or the Eccolo new qua. on. It's got an absolutely spectacular Anche qua c'è system l'FMV, guardate che when I feel figata. like it. Today we're taking a look at Iron Soldier 3. Questo one of the è il gioco quote-unquote che più di must-play tutti games sfrutta la for the macchina. new on. It's got an absolutely E non va su tutte le spectacular CGI macchine. intro, and in some ways it feels like they put more work into the intros than they did the gameplay itself. E quindi ragazzi, Before we get una too far involved, figata. Eccolo qui well, i definitely helps us out. titoli If di you feel so testa. inclined and want to support the channel, we got a Patreon link down below as well. But Iron Soldier 3 is both a really interesting and relatively entertaining game, and also a fun development story, because E il it gameplay è has more questo. content and it has a much better graphical style. And the other Vedete? Guidate un mecha. È veramente bello questo qua, cioè I mean, it's not the best non è soundtrack I've ever heard. It's facilissimo, kind of però è generic bello. action movie soundtrack, but it fits in the way that you would expect a soundtrack. for Tanta Iron roba Soldier 3 to be. indistruttibile. The only complaint about the game is that, damn it, every single building hangs. on the L'ho ground detto, è so il gioco much più to scrape complesso, against it. più che You're gonna sfrutta di have più to la reroute macchina, you e gotta che beat ci sono out anche gli and elicotteri, But could have been an also insomma, c'è pop-up tanta or roba, le armi, i really big potenziamenti, la pioggia. and patience. E la and versione per learning, Nuon è and quella again, più complessa stupid late, not walking graficamente. over your own damn truck. But Cosa ho dimenticato? Cosa ho dimenticato per Nuon? Tempest 3000 l'ho fatto vedere, Merlin Racing, Free Falling, Ballistic, non so, Gear 3, Merlin Racing. No, basta ragazzi, non è che c'è molto altro. C'è quella... No, basta, sostanzialmente gli ho fatto vedere tutto, ragazzi. Cioè, non è che c'è tutta sta roba. Comunque, avete visto, c'è qualcosa che è interessante, dai. Insomma, secondo me è una macchina. Diciamo che il titolo che diverte di più sono i titoli migliori sono Iron Soldier 3, Tempest 3000, Merlin Racing e Free Fall 3050. Si contano sulla dita di una mano, ragazzi. Però, cioè, uno dice, ma che cazzo, uno perché spende questi soldi? Perché, ragazzi, è un sistema che io trovo assolutamente interessante. Bene, ragazzi, possiamo chiudere qui per stasera. È mezzanotte e mezza, direi basta. Siamo in live da un'ora e un quarto, ho iniziato molto tardi. Io vi ringrazio per avermi seguito. Vi ricordo, ci vediamo questo weekend a Follonica al Flashback Festival. Tutto sabato 4 ottobre dalle 10 del mattino alle 22.
E tutta domenica 5 ottobre dalle 10 di mattino alle 20 di sera. Sarò lì nello stand di VG vicino alla postazione di Beat Retro, dello staff di Beat Retro. E l'evento è in un'antica fonderia, in un'ex fonderia. Ci sarà la postazione arcade con i videogiochi arcade, c'è la postazione retro computer e retro console. Io sarò lì comunque vicino al palco dove fanno le conferenze. Ci sarà anche Carlo Sant'Agostino, ci sono tanti big del settore, insomma mi trovate lì. Quindi Alessio, se vieni ci vediamo lì, Fabio, se vieni ci vediamo lì, tutti gli altri non so se vengono. Viper, comunque ragazzi vi ringrazio per avermi seguito anche stasera, grazie Viper anche per l'abbonamento, grazie Ludovico, grazie Alessio, grazie Fabio, grazie Andrea, il dizionario, buonanotte a tutti, grazie Andrea per avermi seguito nonostante so che lavori presto. Dai, abbiamo fatto questo video sul Nuon, intanto abbiamo parlato di questo evento, adesso poi nei social del dizionario dei videogiochi è stato fatto anche il post dell'evento, quindi ragazzi mi raccomando mettete like anche alla pagina del dizionario dei videogiochi, la pagina Instagram, c'è sia il dizionario dei videogiochi che il DVG Caffè, e iscrivetevi anche al canale del dizionario dei videogiochi se non l'avete già fatto. Poi per il resto, se il video vi è piaciuto mettete like, commentate e condividetelo. Buonanotte Alessio, buonanotte a tutti ragazzi, alla prossima. Buonanotte e buon lavoro per domani, per chi lavora.